Eh l'amico Marco, guarda che bello, la miseria, Stovi no eh, Stovi non pestarvi, madonna, questi sono, è una spiniera, bisogna ricordarsi, gli altri anni, ci puoi dire giuro, eh la madonna, se che ne chifia, è un po' lavorato, questa qua è una fila comunque, Questa è una fila, proprio una spiniera, una spiniera, e questi qua sono più verti, quelli la sono più verti, Guarda, guarda, guarda che fila che c'è qua, eh vacca, madonna, vai vai Marco, eh va che bello, Ma c'è anche dei fischi di questo, no no, eh, guarda, e sono belli, sono come quelli la, Ah nel bosco, questi sono un pochino più vecchi, cammino forti, no no, sto facendo film, Grazie miles Jazendo In channel Grazie a tutti